cazzo faccio più fatica a venire qua a piedi che in moto porca loca chi è stanco che mi fa tornare in moto no perché mi stanco di più venire a piedi e non ci ho pensato pensavo che eravate più vicini di là vai fuori in rotonda devi andare di qua torni giù dal coso però no no di qua c'è il sentiero che va giù fino a non farmi dire i paesi